Appena superata Termoli, allunga bottiglia, controllato da Elliot, che sembra subito indeciso sul da farsi. Un altro strappo e l'irlandese preferisce rallentare, lasciando così solo al comando della corsa lo spagnolo. Ultimo chilometro e poi ingresso sulla pista interbattuta dello stadio di Pescara. Salvatore Bottiglia raccoglie i meritati applausi che lo ricompensano della bella impresa compiuta e vince da lontano. Bono riesce a contenere il ritorno di Sartore e si aggiudica il secondo posto. La volata del gruppo è un po' confusa e la vince Benedetti davanti a Van Looy e Batti. Dopo Poblet, un altro spagnolo, Salvatore Bottiglia, spezza la serie dei successi italiani in questo giro. E il fortissimo Anquetil sorride pur pensando...